Gracias. Buenas tardes, bienvenidas y bienvenidos a la conferencia Ganar sin luchar, intervenciones efectivas para manejar las conductas desafiantes de los niños, organizada por la sección de Psicología Clínica de la Salud y Psicoterapia, concretamente del Grupo de Trabajo de Terapia Breve Estratégica. Por deferencia, la ponente, esta conferencia se realizará íntegramente en castellano. La ponente de esta conferencia será Claudette Portelli y la presentación de la ponente se realizará a cargo de Julia Pascual, la coordinadora del grupo de trabajo de terapia breve estratégica del COP. Os informamos también que este acto se dará en italiano y habrá una traducción consecutiva al idioma español a cargo de Esther Borrego, psicoterapeuta breve estratégica. Antes de empezar, os recordamos que esta actividad está siendo grabada y tendrá una duración de 2 horas. Habrá una primera parte de exposición y una última parte destinada al turno de preguntas. Durante el turno de preguntas podréis intervenir enviando las preguntas al Departamento de Formación del COP o bien usar el icono de la mano levantada y os podréis activar el micrófono. Os comunicamos también que el organizador de esta sesión prohíbe expresamente el registro audiovisual y la posterior difusión o exhibición de la imagen en cualquier formato. Así pues, iniciamos la actividad. Cuando quieras, Julia, ya puedes empezar. Muchas gracias. Muchas gracias, Teo, y el Colegio Oficial de Psicología porque nos ha dejado desde el grupo invitar a Claudette Portelli. Gracias, Claudette, por aceptarnos. Tenemos que decirte que desde el grupo de trabajo amamos tu recorrido, todos tus libros, y hace un año pues supimos que una de tus obras, que es Ganar sin pelear, que se publicó primero en inglés, luego en ruso, luego al fin en italiano, ¿no? Y luego los amantes y apasionados de la terapia breve estratégica dijimos, ¿cuándo al menos en italiano, ¿no? Luego vino en italiano, que es justo el libro que va sobre esta temática, y hace un año pues salió en Herder esta temática de ganar sin pelear, donde ofrecías y ofreces en ese libro todo de herramientas y estrategias pragmáticas para la resolución de estos conflictos con niños y adolescentes. Nosotros desde el grupo de trabajo teníamos muchas ganas porque a veces leerte siempre es bien, ¿no? Que se dice aquí, pero escucharte aún no te habíamos invitado en el colegio de psicólogos y queríamos que la gente te conociera, tu manera de comunicar, porque creo que es una de las cosas que te hace referente en el modelo de terapia breve estratégica, puesto que a veces es cierto, ¿no? Tenemos prescripciones paradójicas, con contradicciones, con ambivalencias, que esto sorprende, pero siempre decimos que la comunicación para que estos pacientes y estos niños que también presentan muchas resistencias lo hagan, es a través de una comunicación. Estoy segura que vais a disfrutar muchísimo con la comunicación no verbal tan mágica que tiene Claudette Portelli, que ella es psicóloga, psicoterapeuta y investigadora, directora de la clínica TOC de Malta, profesora en la Universidad de Malta, en el Centro de Terapia Estratégica de Arezzo y en varios institutos de Europa, entre otros. Es autora de numerosos libros y artículos científicos, pero acordaros, o sea, es una pasada verla y ojalá que la próxima vez tengamos el gusto de tenerla en presencial porque es de esas profesionales que vale la pena una vez en la vida verla en directo y no con la pantalla. Por otro lado, agradecer a Esther Borrego, que es una gran psicoterapeuta, especialista en terapia breve estratégica. Debes de saber que Esther Borrego es especialista en trauma, en abuso sexual, en trastornos de alimentarios, que se ofrece voluntariamente a esta traducción pues cosimultánea. Así que gracias y adelante. Oh, grazie mille William, ok, per questo invito. Ringrazio il collegio, te e anche Esther che mi accompagnerà in questo viaggio. Os digo, Gracias a todos. Os hago la traducción. Gracias a Julia, gracias al Colegio de Psicólogos. Y empezamos. Adelante. Quello che vi presenterò in queste 2 ore è un lavoro fatto, ok, con dei miei colleghi, non sono sola. Esto que os presentaré en estas 2 horas es un trabajo que he hecho también con mis colegas, no lo he hecho yo sola. Perché
questo lavoro è stato attuato a Malta, la mia terra, Este in trabajo, Italia, ma anche in Irlanda este trabajo se ha llevado a cabo en Malta, que es mi tierra, pero también en Irlanda e anche in Italia. y también en Ok? Italia. Ok. Lavoro fatto da una raccolta di data, ok, in contesti diversi, Un trabajo que se ha hecho recogiendo información en contextos diferentes. ok? Contesto scolastico, clinico, familiare. Contexto escolar, clínico y familiar. Ok, scusatemi un po', così trovo la first page. Ok? Disculpar, así busco la primera página. Eccoci. Ok. E come ha detto la mia collega Giulia, anche se finalmente è stato pubblicato in spagnolo, è stato prima in inglese, poi in francese, italiano e anche russo. Y como ha dicho Julia, este trabajo ha sido publicado primero en inglés, francés, ruso, italiano y finalmente en español. L'idea era di dare degli strumenti concreti a tutti quei educatori, insegnanti e anche genitori a gestire meglio i problemi nei bambini. La idea era dar herramientas a todos los profesionales, educadores, profesores, para solucionar los problemas con los niños. Tutti ci dicono come mai avete scelto questo titolo, no? Vincere senza combattere. Habréis preguntado cómo es que hemos escogido este título, Ganar sin pelear. Perché quando si gestisce i problemi dei bambini, tante volte si combatte tanto e si vince poco. Porque cuando uno trata de gestionar los problemas con los niños, se pelea tanto, pero a veces se gana poco. Ok? Insegnanti che dicono faccio tanto però vedo poco risultati. Profesores que dicen, hago tantas cosas, pero veo pocos resultados. Perciò quello che abbiamo cercato di fare è di trovare, no, dei best practices per gestire le difficoltà nei bambini. Por eso hemos intentado encontrar las mejores prácticas para gestionar las dificultades de los niños. Perché utilizziamo la parola difficoltà non per caso, Utilizamos la palabra dificultad no por casualidad, ok? Perché tutti i bambini hanno le difficoltà, però poi quella difficoltà può diventare, no? Un problema, ma addirittura anche una patologia. porque todos los niños pueden tener dificultades, pero esa dificultad se puede convertir en, en un problema o en una patología. Infatti una cosa che si fa spesso con i bambini è dare etichette, no? Il bambino con il deficit dell'attenzione, iperattivo. De hecho, una de las cosas que se acostumbra a hacer a menudo con los niños es etiquetarlos, o un trastorno por déficit de atención hiperactividad, alguna hiperactividad. E qui tante volte è lì che parte la profezia, perché è come se il bambino fosse condannato a questa condizione. Y ahí es cuando nace la profecía de autocumplimiento y es cuando llevamos adelante estas estrategias. E non solo, anche l'adulto si sente impotente davanti, no, a una diagnosi così forte. Y ahí el adulto se siente impotente ante un diagnóstico tan fuerte. Perciò la prima cosa che noi suggeriamo è togliere l'etichetta, As- eliminarla. Así que lo primero que sugerimos es retirar las etiquetas, eliminarlas. Però poi abbiamo bisogno delle linee guide per guidarci ad aiutare questi bambini. Pero sí que es verdad que necesitamos unas guías para que nos ayuden a ayudar a estos niños. E per questo il nostro lavoro propone una nuova lente. Y por eso que nuestro trabajo propone una nueva lente. E qual è questa lente che ci può aiutare a capire e gestire queste difficoltà sempre meglio? ¿Y cuál es esta lente que nos puede ayudar a entender y a gestionar estas dificultades siempre mejor? Le quattro sensazioni di base. Las cuatro sensaciones de base. Che significa? Ovviamente l'essere umano, ma in modo particolare il bambino,
no? È pieno di emozioni. Digamos que el ser humano y particularmente los niños están llenos de emociones, Però anche in questo mondo di emozioni ci sono quelli che noi chiamiamo riduttori di complessità. pero también en todas estas emociones encontramos lo que le podemos llamar los reductores de complejidad. Perciò tutte queste emozioni possono andare a finire in quattro sensazioni di base. Entonces, todas estas emociones pueden reducirse a 4 sensaciones o emociones de base. E quali sono? ¿Y cuáles son? Il miedo, cioè la paura, il dolore, ok? El miedo, La el rabbia dolor, la e rabia, anche il piacere. el placer. Perciò io invito ciascuno di voi, no? Di anche, no, immaginare certi casi che sta trattando e cercare anche di capire se quel comportamento è più basato sulla paura, più sul dolore, sulla rabbia o il piacere. Por eso os invito, incluso si estáis llevando algún caso, que intente ver si su sistema perceptivo reactivo se basa en el miedo, en el dolor, en la rabia o en el placer. Ok? Ovviamente, come possiamo capire quali sono le cose che ci possono aiutare a capire? Il verbale e il non verbale. Y lo que nos puede ayudar a entenderlo es el verbal, el lenguaje verbal o el no verbal. Ovviamente il bambino rabbioso si capisce chiaramente, no? Sia con le parole e anche il suo non verbale ci fa capire che qui c'è una dominanza della rabbia. Entonces, por ejemplo, en el niño que está enfadado, podemos entender de ese lenguaje verbal o no verbal que está dominado por la rabia. Ok? Il bambino che ha paura, no? Che non ci guarda negli occhi, che no? Si richiude, ci fa capire che stiamo parlando di una problematica basata sulla paura. O el niño, por ejemplo, que se basa en el miedo, que no nos mira a los ojos, ahí podemos entender del lenguaje no verbal que se basa en el miedo. Ok? Perché in un certo senso, specialmente nei bambini piccoli, hanno difficoltà a articolare, no? Le loro emozioni, però il non verbale ci può indicare, ok, qual è la base del problema. Porque los niños pequeños quizá tienen dificultad en articular las palabras, pero en el lenguaje no verbal podemos captar cuál es realmente el problema. Perché è importante che noi adulti capiamo, perché tante volte Porque, come porque es importante que nosotros adultos lo entendamos, perché è come anche noi gestiamo queste cose che fa la differenza. porque es también cómo gestionamos nosotros estas cosas que es lo que le hace la diferencia. Ok? Perché se li gestiamo bene, la difficoltà si risolve. Se viene mal gestita, diventa un problema, Por, addirittura si forma por, una patologia. porque si lo gestionamos bien, se convierte en una solución. Si lo gestionamos mal, se puede convertir en una patología. Perciò il nostro modo di vedere, non vediamo il bambino da solo come problema, ma anche l'interazione che lui ha con il mondo intorno a lui. Y entonces en realidad no vemos el niño solo, sino que vemos el niño con la realidad que le circunda para poder dar las soluciones adecuadas. Ok? Quell'interazione che c'è con il mondo, ma anche con l'adulto, con il suo insegnante, con i suoi punti di riferimento. La interacción que tiene el niño con el adulto, con sus profesores y cómo entiende la situación. E delle volte, con tutte le buone intenzioni, l'adulto non è che gestisce bene quel comportamento. Y con las mejores de las intenciones, el adulto a veces no es que lo gestiona bien esa situación. Delle volte l'adulto non sa come gestire, A veces el adulto no sabe cómo gestionarlo. o delle
volte continua a mettere in atto quello che ha funzionato in altri casi, anche se qui non sta funzionando. O a veces puede poner en marcha cosas que han funcionado en otros casos, pero quizá aquí eso no está funcionando. Che uno dice, ma ha funzionato con tutta la classe, dovrebbe funzionare anche con questo bambino. Ha Uno funzionato dice, con l'altro figlio. uno Mhm. dice ha funcionado con toda la clase, entonces tendría que funcionar con este niño. Ok, ha funzionato con l'altro figlio, dovrebbe funzionare anche con questo. Ha funcionado con el otro hijo, pues entonces tendría que funcionar también con este. Ok? Perciò tante volte, anche davanti a pochi risultati, l'adulto continua a fare, ok, più della stessa cosa. Entonces, a pesar de obtener los mismos resultados, el adulto continúa haciendo siempre la misma cosa. Perciò, per esempio, no, il bambino che non si comporta bene si punisce. Por eso que el niño que no se porta bien muchas veces viene castigado. Ok, ci sono bambini che davanti al castigo, no, si aggiustano, ma altri che continuano a persistere quello stesso comportamento. Hay niños que ante el castigo responden y corrigen, pero hay otros niños que empeoran y continúan haciendo la misma conducta. Ok? Però l'adulto dice, ma un comportamento del genere dovrebbe essere punito, perciò insistiamo nella punizione. Pero el adulto dice, este comportamiento tiene que venir con un castigo y se continúa aplicando una y otra vez un castigo. Però la stessa cosa può succedere con un bambino che ha paura, no? Che tendiamo a proteggere. Pero la misma cosa a veces puede pasar con un niño que tiene miedo, que tendemos a protegerlo. Però più lo proteggiamo, più questo ha paura, ha più Pero, bisogno di aiuto. pero más lo protegemos, entonces todavía más miedo tiene y más necesidad de ayuda tendrá. Perciò, come dice il grande Oscar Wilde, delle volte con tutte le buone intenzioni si producono le peggiori conseguenze. Y como dice Oscar Wilde, con las mejores intenciones a veces producimos las peores consecuencias. La scuola di Palo Alto ci dice non soltanto che delle volte quando insistiamo con la stessa cosa non si risolve il problema, ma addirittura la mantieni e finisce a peggiorarla. Y desde Palo Alto se dice que lo que no ayuda a solucionar un problema termina manteniéndolo o empeorándolo. Ok? Perciò potete capire quanto è importante capire come gli adulti stanno cercando di gestire, no? Le difficoltà dei bambini e adolescenti. Por eso, entonces podéis ver cómo los adultos están intentando gestionar las dificultades tanto de los niños como de los adolescentes. Anche perché per i bambini e gli adolescenti l'adulto è il loro punto di riferimento. Y eso sobre todo porque para los niños y los adolescentes el adulto es su punto de referencia. Perciò come gestisce e comunica la situazione l'adulto influisce come il bambino, ok, interagisce e vive la situazione. Por eso, como el adulto gestione o comunique al niño o al adolescente, de ahí dependerá de cómo concluya la situación. Quando dico questo mi viene in mente il bel film italiano di Roberto Benigni, La vita bella. Cuando digo esto, me viene en mente la bella película italiana de la vida es bella, de Roberto Benigni, Ok? Dove vediamo, no, Guido, ok, che rende una cosa brutta in un gioco. donde vemos que Guido convierte una cosa horrorosa en un juego. E questo è quello che ha salvato il bambino. Y esto es lo que salvó al niño. Perciò è molto importante il modo, no, che l'adulto gestisce il problema perché delle volte viene preso, ok, in un meccanismo che va a peggiorare il problema. Y por eso es tan importante cómo el adulto gestione el problema, porque a veces la manera de gestionarlo se puede convertir precisamente en el problema. Perciò il bambino che ha paura, avendo sempre l'aiuto del genitore,
ok? Necessita sempre di più l'aiuto del genitore. Por eso el niño que tiene miedo, para intentar gestionar su miedo, muchas veces necesita todavía más del adulto para poderlo gestionar. Perciò un'altra volta va aumentata, no, la sua paura e la sua richiesta di aiuto, entrando un circolo vizioso. Por eso, cada vez más, para gestionar su miedo, busca ayuda y eso cada vez más lo convierte en un círculo vicioso. Perciò quello che dovremmo fare è interrompere questo circolo vizioso. Por eso, lo que tenemos que hacer es interrumpir el círculo vicioso, Ok? Perché altrimenti il bambino continua veramente a avere, in questo caso, più paura, più bisogno di aiuto. porque si no el niño cada vez más va a tener más miedo y va a necesitar cada vez más ayuda y va a continuar el círculo vicioso. Perché altrimenti continua a confermare se stesso che c'è il nemico e che lui non è in grado. Porque entonces confirma que hay un enemigo y que él no es capaz. Ok? Invece dobbiamo creare quello che Alexander and French hanno chiamato un'esperienza emozionale correttiva. Entonces, lo que tenemos que conseguir, como ha dicho Alexander and Friends, conseguir una experiencia emocional correctiva. Un'esperienza diversa che va a mettere in dubbio quell'emozione, Una, correggendo. una experiencia diferente que va a poner en duda esas emociones corrigiéndolas. Ok? E come possiamo fare tutto questo? ¿Y cómo podemos hacer todo esto? Allora, come vi ho invitato prima, la prima cosa è cercare di sintonizzarci, ok, con la sensazione di base del problema nel bambino o nell'adolescente. Lo primero que tenemos que hacer es sintonizarnos con las sensaciones de base del niño o del adolescente. Il miglior strumento è l'osservazione, El mejor instrumento es la observación. ok? Osservazione del verbale e non verbale. Observación del lenguaje verbal y no verbal. Questo già ci comincia a portarci a capire poi come poter anche intervenire. Esto ya nos lleva a poder entender cómo podemos intervenir, Ok? Perché quello che vale per un problema o una difficoltà basata sulla paura non è uguale per chi, no, si basa sul piacere o sulla rabbia o il dolore. porque aquello que vale para quien se basa en el miedo no es lo mismo que vale para quien se basa en el placer o en la rabia o en el dolor. Perciò la prima cosa che dico ai genitori, ai insegnanti, a psicologi, Por eso, la primera è cosa que le digo a los educadores, a los profesores o a los psicólogos, ok? Stoppiamo dall'etichetta, ma cerchiamo di sintonizzarci. Questo è un problema basato sulla paura, sul dolore, sul piacere o sulla rabbia? entonces por eso le decimos parámonos y no demos etiquetas. Este es un problema que se basa en el miedo, en el dolor, en la rabia o en el placer. Poi un altro step, un altro strumento che ci può aiutare, anche quello di capire cosa abbiamo fatto per gestire questo problema. Entonces, otro paso que nos puede ayudar es entender qué es lo que hemos hecho para gestionar ese problema. Quello che noi tecnicamente chiamiamo la tentata soluzione fallimentare. Lo que nosotros habitualmente llamamos las soluciones intentadas fallidas. Perciò quello che su carta dovrebbe funzionare, ma che in realtà in pratica non sta dando il risultato desiderato. Aquello que en teoría debería funcionar, pero que a la práctica no está dando el resultado deseado. Perciò, come abbiamo detto, il bambino che si comporta male viene punito, ma in realtà la punizione è una soluzione? Sta cessando il comportamento? È una tentata soluzione fallimentare. Entonces, por ejemplo, con el niño que se porta mal, vemos que esa solución está funcionando, está parando ese comportamiento o está continuando. Il bambino che
insicuro, pieno di dubbi, il mio rassicurarlo lo sta facendo sentire sicuro o ha sempre bisogno di chiedere, perciò è sempre più dubitante? Entonces el niño que está lleno de dudas, eso le hace sentir seguro o entonces necesita hacer preguntas cada vez más. Perciò quello che invito gli adulti è quello di cominciare a vedere se quello che stanno facendo veramente è una soluzione o se è una cosa che sta mantenendo e peggiorando il problema. Entonces invito a los adultos a ver si lo que están haciendo es una solución o lo que están haciendo empeora el problema. Ok? Perciò, come si dice, non si parte dall'intento, ma l'effetto che sta facendo quello che stiamo facendo. Y por eso decimos, no se parte del intento, sino de eso que estamos haciendo con ese intento o de eso que estamos haciendo. Per- Perché tante volte quello che stiamo facendo comes from good intentions, viene da buone intenzioni, però l'effetto non è quello desiderato. Porque muchas veces lo que hacemos con la mejor intención no produce el efecto deseado. Ok? E andando a identificare queste tentate soluzioni, posso cominciare a capire cosa posso anche fare per cambiare questo meccanismo. Entonces, si identifico las soluciones intentadas, puedo empezar a entender qué tengo que hacer para cambiar este mecanismo. Però un'altra cosa che invitiamo, no? I genitori, gli insegnanti, i psicologi, è anche di notare quella che noi chiamiamo l'eccezione. Entonces, otra cosa que invitamos a hacer a los psicólogos, profesores o familiares es ver si hay excepciones en el comportamiento del niño. Quando chiedo questo agli insegnanti, ok, dico, ma c'è stata mai un'eccezione nel comportamento del bambino? La prima risposta è no, è sempre così. Cuando le pregunto esto a los profesores, les digo, ¿ha habido alguna excepción en el comportamiento del niño? Y me dicen, no, eso ha sido siempre así. Però dopo un po' che cominciano a pensare, anche a cercare le eccezioni, si scopre che anche nei bambini, ok, più difficili ci sono delle eccezioni. Pero poco a poco, cuando van pensando, descubren que progresivamente quizá en el niño sí que encuentran alguna excepción. E questo è uno strumento molto importante perché l'eccezione ci può anche guidare per capire cosa possiamo inserire di diverso per interrompere questo meccanismo. Y entonces esto es muy importante porque las excepciones nos pueden conducir a ver si podemos introducir alguna cosa que nos ayude a cambiar este mecanismo. Per esempio, no, tante volte quando no, un bambino si comporta male e chiedo ai genitori, alla scuola, no? Quando lui si comporta diverso, dicono, ah sì, quando si fa, no, l'excursion, quando si esce dalla scuola. Y entonces cuando le pregunto, ¿no? Si un niño que se porta mal tiene alguna excepción, dice, bueno, sí, se porta diferente, por ejemplo, cuando tiene alguna excursión. Però possiamo sempre portarlo fuori dalla classe, portarlo sempre, no, a fare, no, le gite. Claro, pero lo podemos llevar siempre fuera de clase a hacer excursiones. Giusto, però è anche importante cercare di capire quali sono quegli ingredienti, ok, che hanno innescato l'eccezione. Pero es muy importante entender cuáles son los ingredientes que han desencadenado la excepción Per inserirli, per esempio, nel contesto classe. para poderlos introducir en en el contexto de clase. Perciò l'insegnante può dire, ma quando usciamo fuori c'è un setting più tranquillo, più rilassato. Por eso dice que el profesor, que bueno, cuando salimos fuera, pues también hay un entorno más tranquilo, más relajado, Ok? O è più ludico, c'è più divertimento. o es más lúdico y hay más diversión. Ok? Perciò l'eccezione ci può dare degli ingredienti
che noi possiamo rimettere, ok, in pratica per creare più situazioni simili. Entonces, la excepción es la que nos puede dar los ingredientes para poder poner en práctica ese contexto en otras situaciones. Come il bambino che chiede sempre aiuto per un modo eccezionale, quella volta che non c'era il genitore è riuscito a risolvere i suoi problemi. Como el niño que quizá en una situación excepcional que habitualmente pide ayuda y no están sus padres, esa vez que no están sus padres consigue resolver solo el problema. Perciò questo ci fa capire che forse la presenza così tanto avvicinata, ok, non permette al bambino mettersi in gioco e a andare oltre le sue paure. Por eso nos hace entender que quizá la presencia tan cercana del adulto no le permite ponerse en acción y llevar adelante sus recursos. Perciò queste due cose che ho menzionato adesso, cioè la tentata soluzione e la ricerca dell'eccezione, ci possono già dare delle informazioni per poter poi costruire, ok, i nostri interventi. Y por eso las soluciones intentadas o la búsqueda de solución nos puede dar pistas para poder construir nuestras intervenciones. Però l'eccezione è così importante anche per l'adulto che delle volte, no, pensa che il caso è un caso impossibile. L'eccezione, ok, dà un raggio di speranza. Entonces, las excepciones también son importantes para el adulto porque ofrece un rayo de esperanza. Ok? Perché come dico io, un zoppo zoppica sempre. Porque como yo digo, una persona que cojea, cojea siempre. Invece, se il bambino messo in un certo contesto reagisce diversamente, allora abbiamo il potere di poter cambiare qualcosa. Pero entonces si vemos que un niño en un contexto diferente reacciona diferente, entonces vemos que tenemos el poder de poder cambiar algo, de poder cambiar las cosas. Perciò anche davanti ai casi più difficili, dove ci sentiamo impotenti, la ricerca dell'eccezione, oltre a darci degli ingredienti da utilizzare, ci crea speranza. Entonces vemos que en otros contextos la búsqueda de las excepciones es lo que nos puede crear esperanza. Anche perché io tante volte quando mi chiamano nelle scuole o sento familiari, io veramente sento questo senso di impotenza, no? It's a lost case, è un caso perso. Claro, entonces cuando me llaman de las escuelas o familiares, veo realmente la desesperación porque piensan que son casos perdidos. Perciò quando insieme ai genitori, insieme agli insegnanti andiamo alla ricerca dell'eccezione, stiamo anche lavorando nel creare una speranza in una situazione dove si sente che non c'è speranza. Por eso, cuando trabajamos de esta manera, podemos crear esperanza en una situación donde se pensaba que ya no había esperanza. Ok? Dove l'adulto, ok, si sente anche partecipe e impossibilitato di fare, di creare un cambiamento. Donde el adulto se siente que puede participar en crear un cambio. Ok? Che come potete ben capire anche sul livello psicologico è essenziale, perché se penso che è un caso impossibile, diventa un caso impossibile. Entonces, también a nivel psicológico, eso es una cosa esencial, porque si pienso que es una cosa imposible, quizás se puede convertir en algo imposible. Però io tengo sempre in mente quella frase che ho visto quando sono andata, no? La prima volta a Palo Alto, Pero yo tengo en mente siempre la frase que vi cuando fui por primera vez a Palo Alto, dove c'era scritto finché c'è un problema, c'è sempre una soluzione. donde estaba escrito hasta que siempre que hay un problema, hay siempre una solución. Tante volte perché stiamo cercando la soluzione nel posto sbagliato, Muchas veces porque buscamos las soluciones en el sitio equivocado. no?
Qui mi ricordo la storia famosa che raccontava il grande Paul Václavic, no? Dell'ubriaco che perse la chiave. Aquí recuerdo la historia que contaba Paul Václavic de la persona alcohólica que buscaba las llaves. Ve la racconto perché è carinissima. Os la cuento porque es muy bonita. Perciò c'era un ubriaco che ha perso la chiave, che girava intorno a un lampione. Había una persona alcohólica que estaba bebida que iba dando vueltas alrededor de una farola. Girava, girava, non riuscivano a trovare questa chiave. Daba vueltas y no conseguía encontrar esta llave. Finché lo raggiunsi un poliziotto, gli dice, signore, posso essere d'aiuto? Posso essergli d'aiuto? Hasta que llegó allí un policía y le preguntó, perdone, ¿le puedo ayudar en algo? E il ubriacone ha detto, sì, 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 ho perso la chiave. Y la persona que iba bebida le decía, sí, sí, es que he perdido las llaves. Perciò il carabiniere e il poliziotto, insieme a questo ubriacone, cominciano a girare intorno al lampione. Por eso el policía y la persona que iba bebida daban vueltas alrededor de la farola. Un quarto d'ora, una mezz'ora, un'ora. Dopo 2 ore il poliziotto disse all'ubriacone, ma lei è sicuro che ha perso la chiave qua? Y después de un cuarto de hora, media hora, 2 horas, le dice, pero usted está seguro que ha perdido las llaves aquí. E l'ubriacone risponde, no, l'ho persa lì, però qui c'è la luce. Y la persona bebida dice al policía, hombre, no, lo perdí allí, pero es que aquí al menos hay luz. È quello che finiamo tante volte a fare noi, continuiamo a cercare la chiave dove pensiamo sia la luce. Y esto es lo que muchas veces hacemos nosotros, continuamos a buscar las llaves donde hay luz, Ok? Finendo a credere che non c'è la chiave. acabando por creer que no vamos a encontrar y que ya no está la llave. Ok? È per questo che noi stiamo dando una nuova lente per trovare, cercare la soluzione, ok, nel modo giusto, per riuscire a trovare una chiave per ogni difficoltà del bambino. Y por eso que lo que estamos intentando, el dar unas soluciones diferentes para ayudar al niño en la manera justa. Però entriamo nel vivo, no? Delle difficoltà nei bambini. Pero entramos realmente en las dificultades de los niños. Sicuramente tante difficoltà che vediamo nei bambini e anche adolescenti hanno una base di paura. Seguramente muchas de las dificultades de los niños y los adolescentes tienen una base en el miedo. Quali possono essere quelle difficoltà, no? Che hanno una base della paura? ¿Cuáles pueden ser las dificultades que se basan en el miedo? Sicuramente tutti i disturbi con la base dell'ansia, le fobie, gli sintomi psicosomatici, Seguramente todos aquellos que se basan en la ansiedad, en la fobia, en síntomas psicosomáticos, ok? I comportamenti ossessivi compulsivi, comportamientos obsesivo-compulsivos, blocco della performance nella scuola, nella musica, nello sport. bloqueo del rendimiento en la escuela, en la música, en el deporte, Anche no, bambini con dei tic o bambini che balbettano, niños con algún tic o niños que tartamudean, ok? Mutismo selettivo mutismo selectivo e tanti altri. y tantos otros. Però in un certo senso, no? Cosa stiamo dicendo? Può essere che con tutte le buone intenzioni, ok, quello che sta facendo l'adulto va a confermare questa paura. Pero quizá con las mejores intenciones el adulto lo que hace es confirmar ese miedo. Ok? Perciò un bambino che ha paura e l'adulto continuamente la rassicura, Por lo eso, un niño que tiene miedo y continuamente el adulto intenta tranquilizarlo, ok? In realtà continua a confermargli la sua paura. en realidad lo que está haciendo es confirmarle su miedo.
Okay? Un bambino che ha paura di affrontare le cose e l'adulto continua a sostituirsi al bambino, è come se gli sta confermando che lui non è in grado. Entonces, un niño que tiene miedo y el adulto al final se pone en el lugar y sustituye al niño, en el fondo le está confirmando al niño que hace bien de tener miedo. Perciò quando l'adulto, no, aiuto, quell'aiuto dà due messaggi. Uno, ti voglio bene, ma l'altro, io ti aiuto perché penso che non sei in grado. Por eso al final el adulto le está dando dos mensajes. Uno que le quiere, pero el otro le está diciendo como que no es capaz y al final tiene que ayudarle. Ok? Perciò ogni volta che l'adulto porta il bambino, no, a evitare di affrontare le sue paure, lo sta aiutando a mantenere e a peggiorare quella paura. Por eso cada vez que el adulto lleva al niño a evitar sus miedos, lo que está haciendo es mantenerle cada vez más ese miedo. Sicuramente quell'aiuto viene da un a good place, no? Con buone intenzioni, però sta confermando e mantenendo, ok, questo è un meccanismo che va alimentato. Quizá se hace desde una buena intención, pero al final este mecanismo cada vez más viene alimentado, Perché poi ogni evitamento porta a un altro evitamento. porque cada vez que se evita lleva a evitar cada vez más. Prendiamo noi il bambino con una fobia scolare, cioè più evita di andare a scuola, più avrà paura di andare a scuola. Por ejemplo, si cogemos un niño con fobia social, más se evita ir al colegio, cada vez más tendrá más miedo en ir al colegio. Perché la paura rimane sempre lì, però anche il fatto che no, la classe cominciano a fare gruppi di amicizie, cominciano a fare le lezioni, avrà ancora più paura di ritornare a scuola. Por- Porque el miedo sigue allí, pero claro, en la escuela los niños empiezan a hacer nuevas amistades, situaciones nuevas y entonces el niño cada vez más tendrá más miedo de afrontar esa situación. Invece, come ci indica, no? Un detto vecchio islamico, la paura, ok, guardata in faccia, ci rende audaci. Y entonces, como dice un dicho islámico, el miedo cuando lo miramos a la cara se consigue afrontar mejor. Perciò, come abbiamo detto tante volte, quando ci sono problemi basati sulla paura, l'adulto cerca di aiutare, però è un aiuto che non è un aiuto. Por eso, cada vez que afrontamos los miedos o los evitamos, no conseguimos superar ese miedo. Perché, come abbiamo detto, questo stesso aiuto va a squalificare il bambino, a confermargli che lui non è in grado. Porque esa ayuda al final descalifica al niño y le confirmamos que no es capaz. Ok? Perciò, secondo voi, la tentata soluzione di aiutare è da essere mantenuta o deve essere bloccata? Por eso la solución intentada de ayudar al niño se tiene que mantener o se tiene que bloquear. Ok? E tante volte già cominciando a bloccare questo aiuto che non hanno aiuto, già cominciamo a vedere dei cambiamenti. Y por eso muchas veces bloqueando esta ayuda que no ayuda, ya podemos empezar a ver los cambios. Proprio l'altra settimana, no? Una madre mi stava dicendo che sua figlia ha paura delle persone. Justo la otra semana una madre me decía que su hija tiene miedo de las personas. Perciò quando ci sono persone, lei non li guarda in faccia, non li parla e la mamma parla per lei il nome suo. Por eso, cuando hay otras personas, la niña no les mira a la cara y no les habla, y la mamá habla por ella en su nombre. E anche lì in seduta io ho chiesto alla bambina come si chiamava la sua scuola e prontamente la mamma l'ha detto lei, non permettendo alla bambina di rispondere alla mia domanda. Y ahí también en la sesión la mamá ha hecho lo mismo.
Le he preguntado a la niña cómo se llamaba su escuela y ha contestado la mamá. Giustamente la mamma dice, io lo faccio per evitare l'imbarazzo, per evitare che si spreca tempo, però finché la mamma si sostituisce la bambina non farà mai quel passo di parlare e interagire con l'altro. Pero claro, la madre dice que lo hace para evitarle la situación embarazante o para perder tiempo, pero claro, cada vez más cuando la mamá sustituye a la niña, se va a acabar sosteniendo ese miedo. Nessa, se questo comportamento, questa sostituzione capita una volta, però quando immaginate, no, con tutte le buone intenzioni, la mamma prende sempre il posto della bambina, ok? Non permette alla bambina di affrontare e gestire le sue difficoltà. Pero con que la madre acaba sustituyendo a la niña, tampoco no le permite a la niña que afronte sus dificultades. Ok? Questa mamma, quando le ho chiesto le eccezioni, mi fa, sì, lei sai quando chiede, quando andiamo nel negozio e vuole comprare qualcosa. Lì riesce a parlare e anche chiedere quello che ha bisogno. Y entonces cuando se le pregunta en sesión a la mamá si hay excepciones, dice, bueno, sí, cuando vamos a una tienda, entonces ella allí sí pide lo que quiere. E lì la bambina è una bambina spaventata o una bambina che è un po', cioè, sa cosa vuole e procede. Entonces allí es una niña asustada o es una niña que sabe lo que quiere y va adelante. È vero, l'adulto deve un po' lasciare andare perché altrimenti non permette alla bambina e al bambino avere quell'esperienza emozionale correttiva necessaria. Claro, entonces el adulto al final tiene un poco que dejar espacio al niño para que pueda encontrar sus experiencias emocionales correctivas que le permitan ir adelante. L'adulto dovrebbe essere come un guardian angel, come si dice in inglese, no? Un guardiano e non quello che si sostituisce al bambino. El adulto tendría que ser como un ángel de la guarda que ayuda, pero que no sustituye al niño. Ok? Perché ogni volta che vado a sostituire a un bambino, lo sto squalificando, confermando che lui non è in grado. Porque cada vez que sustituyo a un niño, estoy confirmando que él no es capaz. Perciò come abbiamo lì, è bella scritta, no? Please do not feed the pigeon, the fears, cioè non, come posso dire, cibate le paure. Por eso es como que potresti ripetere un attimo, Claudette? Scusa. C'era scritto, no, in inglese c'è scritto, please do not feed the fears. Evitiamo di alimentare, di cibare le paure. Ok, entonces, pues eso, intentemos evitar de alimentar los miedos. Ok? E tante volte già facendo questo, già cominciamo a vedere un cambiamento perché il bambino va a affrontare le sue difficoltà, rendendosi conto che è più forte di quello che pensa. Y entonces, cuando hacemos esto, el niño ya va empezando a cambiar alguna cosa, porque consigue sentir que es más fuerte de lo que piensa. Perciò questo per le monofobie, per le fobie sociali, per la paura di dormire da sola. Y esto sirve, por ejemplo, para la fobia social, para el miedo a dormir solo. Ok? Perciò bloccando l'aiuto creiamo a quel bambino la possibilità di rendersi conto, ok? Come diceva quel bambino, it's all in my head, è tutto nella mia testa, la paura sta nella mia testa. Por eso, bloqueando la ayuda, ayudamos a que el niño se dé cuenta de que el miedo muchas veces está solo en su cabeza. Ok? Scopre che è più forte per poter Descubre, affrontare. descubre que es que es más fuerte para poder afrontarlo. Un'altra strategia che andiamo a esplorare, no, nel nostro libro è quello che viene utilizzato in modo particolare nei momenti critici.
Otra estrategia que nombramos también en el libro es una estrategia que se pone en marcha en los momentos críticos, Quando il bambino è, ok, ripreso per esempio dalla sua paura. cuando el niño está tomado por su miedo. Come per esempio il bambino che arriva a scuola, no? Arriva lì e lì c'è il momento critico, no? Dove il bambino è spaventato. Como el niño que en el momento en el que llega en la escuela, ese es el momento crítico y está todo asustado. Lì la cosa peggiore che posso fare è dirgli di calmarsi, di no, mettere enfasi sulle sue emozioni. Ahí lo peor que puedo hacer es decirle que se calme o poner énfasis en sus emociones, Ok? Perché il bambino ancora di più, ok, vive quella paura bloccante. porque el niño entonces cada vez más va a vivir ese miedo de manera bloqueante. Invece lì dobbiamo utilizzare una strategia, quella che noi chiamiamo En- solcare il mare in saputa del cielo. Ahí entonces tenemos que introducir una estrategia que es buscar el mar a espaldas del cielo, Cioè cambiare il focus, o o sea, shiftare l'attenzione. cambiar el foco, cambiar intención. Ok? Perciò anziché andare a dare più, ok, alito alla paura, si O sposta sea, sul gioco, su una ritualità, ok, su una sequenza. más que impulsar o centrarnos en ese miedo, nos focalizamos en en el juego o en cambiar esa secuencia. Un po' quello che viene fatto anche quando no, ci fanno quegli esercizi contro, no, in caso di fuoco. Il fatto che so che c'è una sequenza mi sposto l'attenzione dalla mia paura a quello che devo fare. Como esos ejercicios que nos hacen hacer, por ejemplo, en caso de que hubiera fuego, nos hacen centrarnos en una secuencia y así cambiar el foco de atención. Ovviamente nel nostro libro ci sono tanti modi, ok, che possono essere utilizzati per fare questo cambio di focus, per ridurre quel momento critico. Obviamente en nuestro libro hay varias estrategias que nos pueden ayudar a que hagamos ese cambio de foco en esos momentos críticos. Bene, però queste strategie che ho menzionato fino adesso sono quando la paura è ancora, come posso dire, ancora sotto controllo. Estas estrategias, en cierta manera, se pueden utilizar cuando el miedo aún está bajo control. Ok? Però quando la paura è già bella grossa, ok? Dove il bambino vive quella paura, è importante dargli uno spazio, Pero cuando el miedo ya se ha hecho muy grande, entonces sí que es importante poderle dar un espacio, ok? Dove si utilizza una strategia che noi chiamiamo, no? La peggior fantasia, donde utilizamos la estrategia que se llama la peor fantasía, dove si concede al bambino, ok, di parlare, di tirar fuori tutte le sue paure. donde se le permite al niño que pueda sacar todos sus miedos y todas sus peores fantasías. Cioè paura della morte, paura del buio, paura delle mostri. Miedo de la muerte, miedo de la oscuridad, miedo a los monstruos. Qual è la differenza però? A differenza di prima che si cerca di dire al bambino che non dovrebbe aver paura, qui l'adulto deve rimanere in religioso silenzio. Entonces, en vez de intentar convencer al niño de que no debe tener miedo, lo que se hace es escuchar al niño en religioso silencio, Ok? Permettendo al bambino anche di tirare fuori proprio the worst fantasies, le peggiori fantasie che può avere. permitiendo al niño que pueda sacar su peor fantasía, el peor miedo que él pueda tener. Però cosa succede? Quando il bambino vede che anche se sta tirando le sue peggiori fantasie e l'adulto è lì in control, comincia a mettere anche in dubbio la paura.
Pero cuando el niño ve que el adulto está allí mientras él puede sacar todos sus miedos, empieza incluso a poner en duda esos miedos que está teniendo. Quando vede l'adulto ancora composto, comincia a ridefinire il concetto, ok, la paura che ha dentro di sé. Cuando ve al adulto que está ahí todavía firme y que lo escucha, empieza a redefinir el concepto que él está teniendo de ese miedo. Invece, quando l'adulto cerca di calmare il bambino, ancora di più è anche l'adulto che si emoziona, che diventa anche spaventato, incrementando e confermando la paura nel bambino. En cambio, cuando el adulto intenta calmar al niño y que se emociona, al final, en cierta manera, está como confirmando el miedo que sí que tiene el niño. Ok? Perciò questa è una strategia che noi indichiamo agli adulti per poter aiutare i propri figli o i bambini proprio a gestire e ridefinire, ok, le loro paure. Esta es una estrategia que le damos a los adultos para ayudar a que los niños puedan gestionar sus propios miedos. Un'altra strategia che, diciamo, menzioniamo nel libro, specialmente con quei bambini, no, che vogliono essere perfettini, vogliono tutto preciso, vogliono essere, no, i bambini bravi. Entonces, otra estrategia que intentamos prescribir a esos niños que quieren ser perfectos, que lo quieren hacer todo muy bien y que quieren ser ejemplares, È proprio la prescrizione del piccolo errore. es la prescripción del pequeño error o pequeño riesgo. Però delle volte lo facciamo fare non al bambino, ma anche all'adulto, Pero muchas veces se lo pedimos al niño, pero muchas veces también se lo llegamos a pedir al adulto, dove indichiamo al genitore, all'insegnante di fare volontariamente un errore. donde le pedimos también al profesor y al familiar o a los padres que también cometan ellos algún pequeño error. Per portare a capire al bambino che it's ok, va bene, il fatto che il mio genitore, l'insegnante, fa un errore, anche io posso fare un errore. Para poder enseñar al niño que si se hacen pequeños errores, está bien, que también los adultos también los hacen y se equivocan. Perché delle volte l'adulto dice al bambino che è ok fare un errore, però è il primo lui a non accettare, ok, la possibilità di poter fare degli errori. Porque muchas veces se le explica al niño que no pasa nada en hacer un error, pero son los propios adultos que no se permiten equivocarse. In questo momento due genitori sono insegnanti, no? Loro vedono il loro figlio molto bloccato, cioè lui parla poco, non si espone. Entonces ahora estoy llevando a dos padres que también son profesores que ven a su propio hijo que está muy bloqueado, que no se expone, que no quiere cometer errores. Prima li ho portati a capire che se loro fanno proprio gli insegnanti, cioè utilizzano sempre la penna rossa, è ovvio che inibiscono il bambino perché stanno sempre a correggerlo. Yo les explico que si ellos son los primeros que hacen los profesores y están siempre señalando lo que no se hace bien, son los primeros que le enseñan al niño que no puede cometer errores. Però una seconda indicazione che le ho dato è proprio di fare dei piccoli errori davanti a lui. Pero una prescripción que les he dado es que cometan pequeños errores delante de él. Ok? Dove loro dicono, ma non mi ricordo come si dice, oh, ho sbagliato. C'è proprio portare il bambino a vivere la realtà che tutti sbagliano. Les pido, ¿no? A ellos que digan, uy, me he equivocado, llevar al niño a ver que todos se pueden equivocar. E tante volte queste piccole cose già portano il bambino a non, no, esigere da se stesso una cosa impossibile, cioè quello di essere perfetti. Entonces, estas pequeñas cosas llevan al niño a
darse cuenta de que no se puede ser perfecto. Ok? Perciò questa è una tecnica che viene utilizzata, no? Specialmente quando vediamo dei comportamenti molto ossessivi, ma anche compulsivi nei bambini. Y esta es una técnica que se utiliza cuando los niños tienen una conducta como más obsesiva. Un'altra strategia che vi insegniamo nel libro che funziona molto nei bambini è quello di ritualizzare il rituale. Otra estrategia que se les enseña y que también está presente en el libro es la de ritualizar los rituales. Perciò in un certo senso, per esempio, un bambino, no, che continuamente ripete una certa cosa, noi andiamo, ok, a ritualizzare quel comportamento in un certo momento della giornata. Por ejemplo, ¿no? Cuando vemos un niño que repite en continuación un cierto aspecto, una cierta cosa, llevamos al niño a poder ritualizar ese comportamiento, esa conducta. Questo porta a cominciare a avere un controllo su un comportamento di cui non abbiamo più il controllo. Esto lleva a tener un control de una conducta de la que ya no tenemos más el control. Ok? Questa è una strategia che utilizziamo in varie situazioni dove no, c'è un comportamento molto invalidante, continuo, presente durante l'arco della giornata. Esta estrategia la llevamos a cabo en varias situaciones donde el comportamiento es muy invalidante y ocurre en varios momentos del día. Ok? Perciò sono delle piccole strategie che l'adulto mette in atto per cominciare ad aiutare il bambino a riprendere il controllo su una cosa che ha preso controllo. Por ejemplo, esto es una cosa que le ayuda al niño a tener el control en una cosa en lo que aparentemente había perdido el control. Un'altra strategia molto utile è quella che noi chiamiamo la mappa dei limiti. Otra estrategia muy útil es la que le llamamos el mapa de los límites. Ok? Per darvi un esempio, no? Un bambino che per tante settimane, tanti forse mesi, non è andato a scuola. Por ejemplo, un niño que durante muchas semanas o meses no ha ido al colegio. Cioè non posso pretendere o immaginare che lui può andare direttamente a scuola e fare tutta la giornata a scuola. Entonces, por ejemplo, en un caso así no puedo pretender que el niño vaya todo el día entero al colegio. Però possiamo farlo in una forma di gioco. Lo podemos hacer en una manera lúdica de juego. Ok? Perciò il primo giorno va a toccare la porta, no, dell'entrata della scuola. Por eso el primer día quizá va solo a llamar o a tocar la puerta de la escuela. Il secondo giorno entra nel corridoio. El segundo día entra en el pasillo. Ok? Cioè, ogni giorno diventa una competizione con se stesso a superare il limite presente. Cada día se convierte en una competición consigo mismo para poder atravesar y superar el límite que está presente. Facendolo una sorta di gioco, ma anche competizione con se stesso, portiamo il bambino a vivere quell'esperienza e vedendo che è una cosa fattibile, che è una cosa che è in grado di fare. Intentamos que jugando y haciendo una competición consigo mismo, vaya viendo que es una cosa que puede afrontar y que puede llegar a superar. Ovviamente la mappa di limiti può essere utilizzata in tante forme, come abbiamo visto lì, anche nel affrontare, no? Paure degli insetti, paura, che ne so, del buio. Entonces, el mapa de los límites también lo podemos utilizar para atravesar el miedo a los insectos, el miedo a la oscuridad. Però rendendolo un gioco e spostando un'altra volta l'attenzione, ok, dalla paura a un compito, porta il bambino a superarlo. Entonces, consiguiendo que esto se convierta en un juego y
modificando la atención a esta tarea, consigue che il niño lo desbloquee y lo pueda llevar adelante. Ok? E ci sono anche altre strategie, però rimaniamo qui. Però la cosa più importante è che l'adulto, specialmente nei problemi basati sulla paura, crede che suo figlio, che è il bambino, ce la può fare. Entonces, hay otras estrategias que se pueden llevar a cabo, pero lo que conseguimos es que el adulto lleve al niño a creer que lo puede conseguir. Però se continua a trattarlo come quello incapace, lo rende incapace, lo rende sempre più spaventato. Pero si lo continúa a tratar como un niño incapaz, lo asusta y el niño cada vez se siente más asustado y más incapaz. Perciò, come stiamo vedendo, come va a gestire l'adulto la paura del bambino fa la differenza. Por eso lo que estamos viendo es cómo gestiona el adulto el miedo del niño, es lo que va a conseguir que se marque la diferencia. Perciò qui spero di aver dato, ovviamente non è che abbiamo tanto tempo, però no, delle indicazioni, ok, per poter cominciare a creare una differenza nelle difficoltà basate sulla paura. Por eso hay muchas más indicaciones, pero espero haber podido dar las pautas para que cree la diferencia. Però cosa possiamo fare nelle difficoltà basate sul dolore? Pero ¿qué es lo que podemos hacer con las dificultades basadas en el dolor? Ok? In primis, che è la differenza? Perché delle volte si fa anche difficoltà a discriminare, non un problema se è basato sulla paura o il dolore. A veces puede ser un poco más complicado incluso discriminar si el problema está basado en el miedo o si está basado en el dolor. Normalmente una difficoltà basata sulla paura, la paura è una cosa che uno anticipa, perciò non una cosa vissuta, ma una cosa che io anticipo e temo. Si se basa en el miedo, normalmente es algo que anticipamos, entonces acostumbra a tener que ver con una anticipación. Invece il dolore no, una cosa vissuta, perciò una difficoltà per noi basata sul dolore sono tutte quelle cose, no? Che la persona, il bambino ha subito, ha vissuto. Entonces, una dificultad basada en el dolor normalmente tiene que ver con algo que ya se ha vivido, con algo que pertenece al pasado. Ok? Perciò il dolore può essere causato da un trauma, da un disappunto, una Por eso, separazione. por eso el dolor puede haber estado causado por un trauma, por una separación, por algo doloroso del pasado. Ok? Perciò un vissuto che no? Infligge il bambino. Es algo vivido que tormenta al niño. Che delle volte il bambino, l'adulto può anche sottovalutare. Que a veces el adulto incluso puede no tenerlo en consideración y pensar que no Ok? es tan importante. Come delle volte, no? Il fatto che un amico lascia la scuola, perciò vivono quell'esperienza, quell'abbandono in modo doloroso. Como por ejemplo a veces algún amigo o algún niño que ha dejado la escuela y lo vivo como algo doloroso o como un abandono. Tante volte l'adulto mi dicono: Ma no, ma ci sono gli altri amici. Però in realtà quel bambino voleva quell'amico. Perciò quel bambino che non c'è più è sofferente la situazione. Por eso a veces se le dice, bueno, no, allí tendrás tantos amigos, no pasa nada, pero el niño piensa, bueno, es que yo realmente quería a ese amigo. Ok? Perciò delle volte quello che il bambino può vivere come un disappunto, ok? L'adulto lo vede come una cosa superflua. Por eso a veces lo que el niño está viviendo como algo doloroso, quizá el adulto lo trata o lo ve como si fuera algo superfluo, superficial.
Ok. O che delle volte non considera, no, che è un'esperienza così tanto dolorosa. O a veces no considera o no tiene en cuenta que puede ser una experiencia realmente muy dolorosa. Ok? Però questa può trasformarsi, no, in una manifestazione, in comportamenti, per esempio, autolesivi. Esto incluso se puede llegar a convertir en un comportamiento en el que se producen autolesiones, Ok? Dove, come si dice, no? C'è il bambino, o questa è una cosa che vediamo molto negli adolescenti, si causano delle ferite, ok, donde, fisiche per donde, anestetizzarsi dal dolore emotivo. donde vemos a veces que el niño se ocasiona o se causa heridas para poderse anestesiar de algo que está viviendo a través del dolor físico. Ok? O nell'anoressia, no? Che anche lì è una sorta di anestetizzarsi, ok, dalle emozioni. Como vemos también en la anorexia, que es un intento a veces de anestesiar algunas emociones. Ok? Perché l'anoressia non è soltanto un aspetto, no, di cibo, ma anche un modo, ok, per proteggersi, ok, delle difficoltà, no, che uno può anche avere in quell'età. Entonces vemos, ¿no?, que la anorexia no es algo que tiene que ver solo con la comida, sino una manera de protegerse también de las dificultades que puede estar teniendo en ese momento, Come potrebbe essere, no, l'isolamento, como podría ser el sentirse aislada ok? O la depressione, quello che no, si chiama, no, learned helplessness, no? Quell'impotenza davanti alle difficoltà. o algún tipo de forma depresiva o la sensación de impotencia ante algunas dificultades. Ok. Ovviamente quando c'è il dolore, l'adulto non è una cosa facile per gestire il dolore. De hecho, cuando aparece el dolor, para el adulto no es algo fácil de gestionar. E tante volte cosa si cerca di fare quando una persona sta giù? Si cerca, no, di farlo salire su, perciò si cerca di farlo capire che il mondo è bello, che le cose sono, che possono andare avanti, però tante volte è quello che deprime ancora di più il bambino. ¿Y qué es lo que se hace cuando alguien está mal? Se intenta animar, se lo intenta animar y se le dice que el mundo es bonito, que hay muchas cosas que valen la pena, pero produce el efecto contrario y se entristece todavía más. Ok? È come quella mamma che ha perso il marito e il figlio ha perso, no? Il papà e lei aveva lei stessa difficoltà, ok? Ad accettare e a gestire il suo dolore. Como por ejemplo una mamá que puede haber perdido el marido y por lo tanto el hijo ha perdido el papá y ella misma tiene sus propias dificultades en gestionar el dolor que están atravesando. Invece era utile che anche la mamma insieme al bambino si davano un momento dove, ok, accettavano il dolore, ok, e si permettevano il dolore. En cambio, lo que podría ser útil es que madre e hijo juntos pudieran atravesar el dolor aceptándolo, Ok? Come giustamente diceva il grande Frost, l'unico modo per uscirne è passarne dentro. como por ejemplo decía el gran Frost, que la única manera de salir de ello es atravesarlo y pasarlo por dentro. Perciò la prima cosa che quando lavoriamo col dolore è accettare, ok, che è normale che uno sta triste dopo una perdita, un disappunto. Por eso, cuando trabajamos con el dolor, lo normal es dar el mensaje que es normal estar triste, Ok? Perché delle volte il messaggio è non dovresti essere triste, dovresti soltanto vedere il bello della vita, però quando uno subisce un dolore è normale che sta male. porque muchas veces el mensaje que se da es no tendrías que estar triste, pero
es totalmente normal que cuando hay dolor la persona se pueda entristecer. E tante volte l'adulto cerca, no, di far tacere certe cose, invece quello che dobbiamo fare è dare uno spazio. Y muchas veces el adulto lo que intenta hacer es tener silencio y que se calle cuando tenemos que hacer justo lo contrario, crear un espacio para poderlo hablar y atravesar. Ok? Perciò it's okay e addirittura si crea un momento dove uno può piangere, tirare fuori. Questo è l'unico modo per accettare e elaborare, ok, il dolore. Entonces hay que dar el mensaje que está bien y que hay que crear momentos para llorar, para sacarlo y para poder atravesar el dolor. Questo poi permette però poi di evitare di parlare del dolore nel resto della Y giornata, esto puede hacer que no evitemos entonces hablar del dolor el resto del día. perché anche lì, come una ferita, se io sto continuamente a toccarla, non la faccio arginare. Porque si, por ejemplo, tengo una herida y estoy todo el tiempo tocándola, no consigo curarla y cerrarla. Ok? Invece l'adulto delle volte anche quando vede, no, il bambino in silenzio, va lì e dice, ma come stai? Ma stai bene? Perciò un'altra volta, no, riapre la ferita. Por eso muchas veces el adulto, cuando ve el niño en silencio, le empieza a preguntar, pero ¿cómo estás? ¿Estás bien? Y precisamente lo que hace es volver a abrir la herida. Perciò si concede un momento, ok, dove si lascia esplorare e tirare fuori il dolore, però poi dobbiamo fare vuoto per fare spazio al resto. Por eso se puede conceder un momento y en el que se pueda explorar un poco el dolor, pero después se deja un espacio, un vacío para que salga lo que tenga que salir. Bene, bene, bene. Ovviamente, anche nelle difficoltà dei bambini, ok, le cose non possono anche cambiare. Por ejemplo, también entonces vemos que hay momentos que las dificultades de los niños a veces también pueden cambiar. Perciò un problema può nascere con il dolore, però nel tempo può cambiarsi e trasformarsi in altro. Por eso, muchas veces, a veces el problema sí que nace con el dolor, pero se puede transformar en otra cosa. E questo è quello delle volte che vediamo, per esempio, quando, ok, vediamo dei comportamenti di self-harming, no? Adolescenti, bambini che si tagliano. Por eso, ¿no? Esto lo observamos en algunos adolescentes en el que pueden tener algunas autolesiones y se pueden hacer algunos cortes. Che all'inizio forse il tagliarsi era proprio un modo fisico, ok, creare un dolore fisico per anestetizzare un dolore emotivo. Quizá al inicio cortarse era una manera física para poder anestesiar un dolor emocional. Però delle volte quella stessa azione, ok, porta il bambino a spaventare anche l'adulto, a tenere in ostaggio un adulto. Quizá a veces esa misma acción lleva al niño a asustar al adulto y a tenerlo como rehén. Perché ovviamente quando io vedo un bambino, un adolescente che si taglia, mi spavento, perciò è più facile che poi assecondo le sue richieste. Por eso es muy normal que si veo a un niño que se está cortando, me asusto e intento complacer lo que me está pidiendo. Perciò cosa avviene? Grazie a quel comportamento, il bambino può cominciare a avere dei vantaggi, Por eso, a través de ese comportamiento, el niño puede llegar a tener sus ventajas. ok? Perciò avendo dei vantaggi continua a mettere in atto quel comportamento.
Por eso, teniendo ventajas, continúa a poner en marcha y a seguir aplicando esa conducta. Però come posso discriminare fra un self-harm che si basa sul dolore e un self-harm che comincia anche a dare un certo piacere, il piacere di controllare un sistema? ¿Y cómo puedo discriminar la persona o el niño que se autolesiona para anestesiar un dolor o porque empieza a generar un placer controlando ese sistema? Normalmente un bambino, un adolescente che si taglia perché c'è dolore, lo fa in privacy, dove non lo vede nessuno, in secrecy. Normalmente, un niño adolescente que se corta para anestesiar un dolor lo acostumbra a hacer en privado. Quando quel tagliare diventa un modo apparente, visivo, ok? Possiamo cominciare a ipotizzare che è anche un modo per avere l'attenzione, per avere dei vantaggi, per cominciare, no, a tenere anche sotto scacco un sistema. Entonces, cuando vemos que el niño o el adolescente se corta de manera abierta y en público delante de más personas, podemos empezar a tener la hipótesis de que quizá es una manera de tener algún tipo de atención o algún tipo de ventaja y de control de ese sistema. Come delle volte vediamo, no? Quegli adolescenti che proprio entrano in questi gruppi, no? Questi chat dove il tagliare diventa una competizione, chi è più bravo, chi è più capace, perciò non è più un dolore, ma diventa un comportamento che si basa sul piacere. Por eso, cuando vemos a veces a adolescentes que entran en algún tipo de chat donde hablan de cortarse, eso a veces se convierte en una competición, a ver quién es mejor, más capaz y no algo que se basa en anestesiar un dolor. Di questo parliamo in modo più approfondito in un altro libro, Le nuove dipendenze, dove no, certi comportamenti nel tempo diventano una vera addiction. De esto hablamos en otro de nuestros libros que se llama Le nuove dipendenze, o sea, las nuevas adicciones, donde ciertos comportamientos pueden llegar a ser adictivos. Ciò che stiamo dicendo che delle volte, ok, un problema può nascere, ok, da una paura, da un dolore o da una rabbia, però nel tempo comincia a acquisire un'altra forma, che Por andrò a eso, parlare quando parlerò delle problematiche basate sul piacere. Por eso muchas veces vemos que un problema quizá se puede originar desde el miedo, desde el dolor o desde la rabia, pero con el tiempo se pueden acabar convirtiendo en otra cosa o algo que tenga que ver con el placer. Però prima di passare al piacere vorrei entrare nelle difficoltà basate sulla rabbia. Pero antes de pasar al placer, me gustaría dedicarme un momento a hablar de las dificultades que se basan en la rabia. Ok, come dice, no, il grande William Shakespeare, ok, delle volte, ok, tutte le cose, cioè la rabbia delle volte viene alimentata, Como dice William Shakespeare, muchas veces la rabia viene alimentada. ok? Cioè come viene alimentata? La rabbia è una delle emozioni poche accettate dalla società, no? Non ci dovremmo arrabbiare. De hecho, como observamos, la rabia es una de las pocas emociones que no está aceptada en sociedad y habitualmente se nos dice que no nos debemos enfadar. Ok? Perché la paura è più accettata, il dolore, però la rabbia no, non ci dovremmo arrabbiare. Por eso, rabia no viene aceptada, el miedo y el dolor se acostumbran a aceptar un poco más. È proprio questa repressione della rabbia che aumenta la rabbia, no? Qui abbiamo la pentola a pressione, no? Effetto pentola a pressione. De hecho, la represión de la rabia es lo que acaba aumentándola como el efecto olla a presión.
ok? E la rabbia può essere verso noi stessi, quando no, il bambino che si sente frustrato, che non riesce a fare quello che vorrebbe fare nello studio, nello sport, nell'amicizia. Por ejemplo, ¿no? La rabia hacia nosotros mismos cuando el niño está frustrado porque no consigue hacer aquello que quería. Rabia en relación a algo que tiene que ver con el deporte, con la escuela. Ma può anche avere una rabbia verso l'altro, l'amico che l'ha tradito, l'insegnante che è stato ingiusto, il genitore che ha preferito portare il fratello anziché me. Por ejemplo, ¿no? También puede ser rabia hacia los demás, el amigo que la ha traicionado o el profesor que ha sido injusto o al hermanito que han traído en vez o lo han llevado en vez de a mí. O posso avere una rabbia verso il mondo giusto, ok? Il mondo che non è fair, che non mi tratta bene, non ci tratta bene. O, por ejemplo, también puede ser una rabia hacia el mundo, lo veo injusto, no me trata bien o no nos trata bien el mundo. Ok, qui specialmente gli adolescenti rivoluzionari, no? Che proprio vogliono questo mondo ingiusto che gli dà un sacco di rabbia. Por ejemplo, esto sucede particularmente también con adolescentes, el adolescente revolucionario, que el mundo es injusto, que no le trata bien. Perciò possiamo anche lì vedere, che ne so, per esempio, comportamenti vandalistici. Ahí podemos ver incluso, ¿no? Comportamientos vandálicos. Perciò la rabbia, ok, in un certo senso verso o se stessi, verso l'altro o verso il mondo. Por ejemplo, entonces podemos ver rabia hacia uno mismo, hacia los demás o hacia el mundo. Però, come abbiamo detto tante volte, siccome la rabbia è una delle emozioni poco accettate, cosa cerca di fare l'adulto? Cerca di bloccarla, Y como vemos que la rabia es una de las emociones menos aceptadas, ¿qué es lo que hace el adulto? Intenta bloquearla. ok? Però anziché liberarsene, si va a aumentare, Pero más que liberarse, resulta que se aumenta. ok? Perciò tante volte l'adulto cercando di far tacere la rabbia diventa il modo per esasperarla. Y eso es lo que acaba ocurriendo. Es que el adulto intentando acallar esa rabia, lo que hace es aumentarla. Ok? E un esempio chiaro è quando abbiamo due bambini, no, che litigano. Un ejemplo claro es, por ejemplo, cuando tenemos dos niños que se están peleando. Ok? Tante volte cosa si cerca di fare? Si va su un bambino e si dice: Ma devi essere calmo, Paolo è bravo, non ti voleva fare del male. Però tutto questo, anziché ridurre la rabbia, fa aumentare la rabbia. ¿No? Como por ejemplo, ¿no? Cuando algún niño está enfadado, se va hacia el niño y el adulto le empieza a decir, bueno, va, que Paulo era bueno, no te quería hacer nada mal. Y entonces se acaba aumentando esa sensación de rabia en el niño. Perché il bambino non soltanto adesso ha la rabbia verso Paolo, ma anche è arrabbiato verso la mamma o l'insegnante che non lo capiscono, che prendono la parte dell'altro. Y entonces lo que acaba ocurriendo es que el niño no solo está enfadado con Paulo, sino que también está enfadado con o sus padres o con el profesor que él ha intentado que no se enfade con Paulo. E si cerca di fare la stessa cosa con Pietro, si va lì e si dice: Sai, ma dai, Paolo non voleva farti del male, cerca di capirlo, lui è più piccolo di te. Però lì è dove scatta ancora di più la rabbia verso il bambino, ma anche verso un sistema che non mi sta capendo. Entonces, ¿no? La misma cosa se puede hacer con Pietro, va, es pequeñito, el otro niño, no te enfades, pero entonces cada vez más va aumentando la rabia contra el niño y también contra el sistema. In più, cosa cerchiamo di fare? Cerchiamo di tenere Paolo e Pietro distanti, perché altrimenti abbiamo paura che scatta il fuoco. Y entonces, ¿qué es lo que acabamos haciendo? Intentamos tener a Paulo y a Pietro distantes, porque quizá si están cerca hay alguna explosión.
Però cosa succede? Posso mai tenerli 24 ore sotto controllo? Succede che o sull'autobus o durante la pausa si vedono e lì spacca il tutto. Pero ¿qué es lo que acaba pasando? Que no los puedo tener 24 horas bajo control y entonces se ven en el autobús o en la pausa y entonces ahí acaba explotando todo. Perciò cosa dobbiamo fare? ¿Qué es lo que tenemos que hacer? Dobbiamo dare spazio a questa rabbia, Pues lo que tenemos que hacer es darle espacio a esta rabia. e specialmente quando c'è il conflitto, è una tecnica che utilizziamo, è quello, no, di dare uno spazio a questi due bambini, ok? A tirare fuori i loro veleni, come diciamo. Lo que acabamos haciendo ante el conflicto es dar un espacio a estos dos niños y hacer que saquen su propio veneno fuera. Perciò si chiede a Pietro Paolo di incontrarci, no, durante l'ora di pranzo, dove andiamo a dedicare una mezz'ora a queste loro rabbie. Por eso se le pide a Pietro y a Paulo que vamos a dedicar media hora a la hora de comer para sacar fuera toda esta rabia. Dove si concede un quarto d'ora a Paolo a tirare fuori tutto quello che ha dentro, senza censura, come diciamo, Por eso se le concede un cuarto de hora a Paulo para sacar todo lo que tenga que decir y que saque toda la rabia que tiene dentro. Pietro, ma anche io, insegnante e genitore, dobbiamo rimanere in religioso silenzio. Y entonces Pietro, el profesor o los padres tienen que permanecer en religioso silencio. Per poi dare un quarto d'ora a Pietro, dove anche lui è libero di scaricare la sua rabbia. Para después acabar dando también un cuarto de hora a Pietro para que también pueda descargar su propia rabia. E anche lì, anche se dice le cose più oscene, sia l'altro bambino, ma anche l'adulto, devono rimanere in religioso silenzio. Incluso si llegan a decir cosas tremendas, incluso obscenas, se tienen que quedar en religioso silencio hasta que acaben los 15 minutos. Cosa succede quando questa cosa qui, no, viene proposta? Ovviamente ogni volta comincia uno e poi l'altro, perché ovviamente ci si deve essere par condition, come si dice, giustizia. ¿Y qué es lo que hace? ¿No? Pues que empieza uno y después continúa el otro, porque tiene que ser justo, tiene que ser el mismo tiempo para los dos. Ok? E potete ben immaginare quanti giorni possono stare lì a dire la stessa cosa. A un certo punto l'influsso, la rabbia comincia a calmarsi. Imaginar entonces qué es lo que acaba ocurriendo, cuántos días pueden estar haciendo la misma tarea, sacando esa rabia progresivamente, poco a poco se va apaivagando. Poi anche il fatto che fanno una cosa, diciamo, insieme, perché è un insieme, portano a percepire uno l'altro in modo diverso. Incluso el hecho de que se les lleva a hacer una cosa juntos lleva a que ellos perciban esa situación de una manera diferente. Perché con chi passo il mio tempo normalmente? Con un nemico o con un amico? Porque habitualmente con quién paso mi tiempo, con un amigo o con un enemigo. Perciò ritornando anche alle teorie senza entrare molto di Alport, no? Il contact hypothesis, e la tecnica del contatto, l'ipotesi del contatto, portando due poli a avvicinarsi, cambia il rapporto. Porque volviendo a la teoría de Alport, la técnica del contacto, cuando llevamos a dos polos a acercarse, cambia la situación completamente. Essa. Questa è una tecnica che si può utilizzare quando c'è il conflitto, però il prescrivere la rabbia, dare uno spazio a una rabbia, è il modo per gestirla e farla di fluire. Porque precisamente prescribir la rabia
es una manera de aprender a gestionarla y de que se vaya reduciendo cada vez más. Un'altra tecnica che segue stessa logica è quello, no? La lettera di rabbia, dove chiediamo, no, al bambino o all'adolescente di scaricarsi su carta tutta quella rabbia verso il docente, verso il fratello, verso il genitore. Porque otra técnica que se utiliza con la misma lógica son las cartas del enojo de la rabia, para que se pueda descargar toda esa rabia que se tiene hacia el profesor, hacia los padres, hacia el hermano. Cosa vediamo? All'inizio sì, le lettere sono infuocate, però piano piano, dicendo le stesse cose, la persona comincia a percepire le cose diverse, perciò fa pace con le sue emozioni, ma anche trova le miserie anche nell'altro. ¿Y qué es lo que vemos en estas cartas? ¿No? Al principio son incendiarias, llenas de rabia, pero luego se van percibiendo las cosas de manera diferente. Incluso se pueden empezar a encontrar matices diferentes de la otra persona. Come ho già menzionato, una cosa che tendenzialmente si mette in atto, la tentata soluzione quando c'è il conflitto è quello di fare da mediatore, però come abbiamo detto, no? Più si cerca di mediare, più si crea la guerra, più si crea la distanza. Y una de las soluciones intentadas, ¿no? que hemos visto es que a veces se intenta hacer de mediador, pero más se intenta mediar, más se produce una guerra. Ok? Si dice sempre che le due guerre mondiali, no? Sono stati creati da una cattiva mediazione. De hecho, se dice que las dos guerras mundiales han sido creadas de dos horrorosas mediaciones. Ok, e quelli erano esperti, immaginiamo noi. Perciò tante volte con tutte le buone intenzioni cercare di mediare si crea più distanza ai due poli. Y eso, en teoría, lo gestionaron dos expertos, pero a veces con las mejores intenciones se llegan a obtener horrorosos resultados. E concludiamo con le difficoltà basate sul piacere. Y vamos a acabar con las dificultades basadas con el placer. Ok? E in un certo senso cos'è il piacere? Poi specialmente nell'adolescente, sono tutte quelle cose che sono anche proibite. ¿Y qué es lo que es el placer? Son precisamente esas cosas que son en general prohibidas. Perciò Claudette, tante volte... perdona Claudette. Sì, sì, sto concludendo, sto Sì, concludendo. 5 minuti facciamo la domande. Sì, Ti sì, va sì, sì, sì. bene? Perfetto. Perciò in un certo senso, Eh, ok, tante volte è lo stesso adulto che crea il frutto proibito. Y por eso en muchas ocasiones es precisamente el adulto que crea el fruto prohibido. Perché come si dice un vecchio detto, l'acqua rubata sembra più dolce, Y como dice un refrán, el agua robada parece más dulce. però ce lo insegna la Bibbia proprio con no, il frutto che non doveva essere mangiato, ma è stato poi divorato. Pero es lo que nos enseña la Biblia, que el fruto prohibido al final es el que ha sido más deseado. L'abbiamo visto, no? Nel romanzo Romeo and Juliet, Lo hemos che visto più no, también non si doveva fare più. Si è goduto. en novelas como Romeo y Julieta. Ok. Perciò specialmente negli adolescenti, delle volte con tutte le buone intenzioni, siamo noi a creare quel craving, quella voglia, no? Di trasgredire le regole. Es lo que hacemos a veces con las adolescentes que con la mejor intención les acabamos provocando un gran deseo de transgredir. Altre cose che possono avere una base di piaceri sono quelle cose che danno quello che noi tecnicamente chiamiamo, ok, secondary gains, perciò come dite voi, beneficios secundarios, Y precisamente en la búsqueda del placer muchas veces se acaban dando beneficios secundarios. dove con certi comportamenti, ok, il bambino, ma anche
l'adolescente acquisisce per esempio potere sulla famiglia, come abbiamo detto anche nel self-harm, o certi comportamenti che tiene sotto scacco una famiglia. Y acaban viendo ciertos comportamientos del niño o adolescente que acaban haciendo que el adolescente o el niño tenga poder o acaba teniendo prácticamente como rehenes la familia. Perciò qui cosa possiamo fare? In primis, notare se con tutte le buone intenzioni siamo noi a dare questi benefici, ok? Questi vantaggi. Entonces, una de las cosas que tenemos que hacer es fijarnos si somos nosotros los que estamos dando algún beneficio secundario, Perché finché ci sono i vantaggi secondari, il bambino, l'adolescente continuerà a mettere in atto tale comportamento. porque si somos nosotros que damos ventajas secundarias, el niño o adolescente seguirá haciendo ese comportamiento. In più, cercando di bloccare certi comportamenti, aumenta la voglia e il potere, ok, del bambino. Que incluso intentando bloquear algunos comportamientos se acaba provocando más ganas o más deseo de esa cosa en el niño. Vi do un esempio, no? Il bullo, che più io cerco di bloccarlo, più lui pone con aggressività il suo comportamento. Como por ejemplo, el niño que hace bullying, más intento bloquearlo, más empeño pone en hacer bullying en su comportamiento. Cosa sta facendo il bambino con quel comportamento? Sta chiedendo, ok, un potere, un riconoscimento, no? Un ruolo. ¿Qué es lo que está haciendo el niño? Al final está con ese comportamiento pidiendo o está obteniendo un poder, un reconocimiento. Perciò cosa dovrebbe fare l'adulto? Dovrebbe prescrivere questo sintomo, dargli un ruolo di importanza dove lui può esercitare, ok, un potere, ma ovviamente un ruolo che può andare bene al bambino, ma anche all'intera classe. Entonces, ¿qué es lo que hace el adulto cuando lo que tiene que hacer es prescribir este síntoma, dar un rol de poder explícito a ese niño? Perciò arriviamo paradossalmente a vincere senza combattere. Y por eso, de esa manera, llegamos paradójicamente a ganar sin pelear. Ovviamente nel libro entriamo più in merito, perciò ci sono esempi per come illustrare ancora meglio quello che stiamo dicendo, però il vedere i problemi dalle quattro emozioni di base possono aiutarci poi a trovare il modo migliore per gestirli. Por eso, también en el libro vais a poder ver muchos ejemplos que ilustran cómo estas cuatro emociones de base nos pueden ayudar a encontrar soluciones diferentes. Ok? Vincere senza combattere lo stratagemma dei stratagemmi. Ganar sin pelear es el estratagema de los estratagemas. Allora, ovviamente noi vogliamo lasciare un po' di spazio anche per voi a porre delle domande, perché credo che, diciamo, con tutte quelle informazioni che abbiamo dato, ci sono sicuramente, no, delle domande che volete porre. Y ahora, obviamente, queremos dejar también espacio para que podáis hacer las preguntas que necesitéis.